after, now is my time to adapt a little bit, to see how the team works, because it's obviously very different than maybe what I'm used to before, but Serie A is a very competitive league, a lot of good teams, so it's going to be a new experience, but I'm excited to play, and it's high level, so I'm excited to do that, but I'll take it easy, I've only come here like a week ago, so I've got time to adapt and everything will be fine. Quali sono le tue aspettative per quanto riguarda la Serie A? Chiaramente ci sono tante squadre con tanta qualità in questo campionato, ma il nostro obiettivo è di essere competitivi, di fare bene su tutti i fronti. Chiaramente speriamo di piazzarci il più alto possibile in campionato e fare anche un bel percorso sia in Champions che in Coppa Italia. Adesso è il momento di adattarmi, devo vedere un po' come funziona la squadra, anche perché il Napoli cambia parecchio rispetto a quello a cui ero abituato a Manchester City, ma credo che la Serie A sia un campionato molto competitivo.